i fondi del Ministero delle Infrastrutture, Catania sarà la prima grande città in Italia a utilizzare a scopo irriguo quest'acqua. C'è questo tubo che passerà sotto il simeto, quindi senza turbare l'equilibrio ambientale del fiume e finirà in una gigantesca vasca dove ci saranno la possibilità col consorzio agraria della piana di Catania di irrigare una vasta zona della Sicilia. Pensate che recuperiamo 8 milioni di metri d'acqua l'anno, è una cifra impressionante, vuol dire grossomodo 9 miliardi di litri che andrebbero perduti nel mare e che verranno utilizzate per irrigare le nostre campagne. Sono orgoglioso che Catania sia la prima città a fare questo grande passo avanti in termini di rispetto dell'ambiente e di attenzione verso l'agricoltura.